Volti spenti dall'alba cantano dentro il verso acceso per essere questo, riguardi colti dal verde affermano il verso di rari pensieri, nel ventre dei vivi, fermo nel posto dovuto, danza il sorriso del cuore, teso l'agguato invocato al piccolo ignaro signore. La perla brillante dell'inizio sorriso appena a sorso arcaico versato nel cuore, forza è detta dal cielo a nominare il mondo ti aspettano oltre la soglia. La vita di Mora risiede qui ed ora dove stanno le cose prima d'essere altrove, il moto sommerso di ricorsi incantati dona stasi al risveglio annunciato dal padre. Danza alla luna l'abito antico di stare nel mondo come vuole la storia, brandito il metallo richiesto dal suolo venne al galoppo più rosso del sole. Giace nell'anto scosceso il rutto primario del fuoco, riverso all'altare dei cieli, ebro d'incanto iridato. Scesa dai ghiacci, bianca d'andare, scrocia la vita al profumo del cuore. La danza rotonda perdona il sapore del sale versato sul cammino scordato. Nitore bello dal fasto dei cieli, sparge cose supreme nel soffio mai preso oltre lo specchio. Senza passi profani si muove l'incanto del solco scordato. Arso da scintille regali, getta in alto il senso di te, fermo di spunti sul cielo, presenta il ricamo a zitte parole. L'eterno ritorno di ogni giorno beato ci dispone nel posto dal cielo disegnato. Salito dal basso il versante proteso manda raggi nell'alto fino ai ghiacci di tulle. Bianco nel verso, chino al Signore, parla dal cuore le cose da dire. Bianco è seduto, canta la resa, di stare a sentire la gioia nel cuore. Tinti saltelli d'estate, cantati dal bello racconto di giochi sognati da Dio. Alla corte del regno dei cieli, vivi d'accese risorse, sparsi dovunque a cullare la gioia, emanati dal Padre per brillare tra l'uomo. Signore scordato sul cammino di casa, soglia scolpita dal raggio dei puri.